Cristian Licata, una bella giornata, ha accompagnato questa bella manifestazione. Ecco, raccontaci un po' questa esperienza, come è nata, gli obiettivi, i partecipanti, insomma, dici di più. Sì, ma siamo alla terza edizione della Gran Moto MTB Valle dei Templi Agrigento. Questo, come mi ripeto, è la terza edizione. Abbiamo lavorato contro tutto, contro tutti e anche contro le previsioni meteo, perché abbiamo tracciato un percorso di 43 km in poco meno di 2 settimane, quindi il team che è stato al lavoro è stato bravo, ci siamo divisi i compiti per arrivare tutti allo stesso fine, che è quello di portare un po' di allegria, un po' di sport, un po' di cultura, perché ripetiamo a tutti che lo sport è cultura ad Agrigento, in un momento in cui Agrigento sta vivendo un po' così. Noi abbiamo, con la nostra edizione, abbiamo dato un piccolo contributo, perché abbiamo registrato oltre 350 partenti e quindi l'80% sono tutti della provincia del Messinese, della Sicilia orientale ed estremo della Sicilia occidentale, quindi hanno pernottato qui e oggi ci godiamo quelle che sono state 2 settimane davvero terrificanti, Io ringrazio tutti coloro i quali hanno collaborato, dalla mia associazione che è la Club Bike Agrigento, a tutti coloro i quali ci hanno dato fiducia, alle istituzioni, alla prefettura, a tutti gli enti, alla questura che hanno fatto un lavoro encomiabile, all'amministrazione comunale, devo dire, perché ricordiamo che oggi c'era una seconda manifestazione, siamo in concomitanza con la mezza maratona. Devo dire che nessuno si è fatto male, siamo stati bravi entrambe le organizzazioni a coordinarci affinché loro per la loro, noi per la nostra, andasse tutto bene. Che dire, abbiamo dato fiducia alla società, io in particolare in quanto tesserato anche di Agrabike, quindi a maggior ragione, ma soprattutto come federazione abbiamo sposato fin dall'inizio questa iniziativa, siamo già alla terza edizione, siamo riusciti a creare questo evento che, come avete potuto vedere pure voi stessi, richiama oltre 350 persone ad Agrigento con relative famiglie, accompagnatori e quant'altro. È un bene per la pubblicità, veicola il nostro nome in giro per la Sicilia e soprattutto dà l'opportunità a chi non è mai stato in questa città di vedere le bellezze. Siamo in una location meravigliosa, siamo sotto nella Valle dei Templi, quindi io sfido chiunque a organizzare qualcosa del genere. Complice anche la bella giornata. La fortuna nostra è stata che oggi il tempo ci ha graziato. Il tempo ultimamente, le giornate sono state veramente inclementi, per noi che chiaramente facciamo un'attività fuoristradistica, andare con il fango, l'acqua diventa ancora più impegnativo. Oggi il tempo ci ha aiutato, i ragazzi si sono divertiti moltissimo, non c'è stato nessun incidente, per fortuna nessuno si è fatto male, cioè che dire, meglio di così non poteva andare. Primo classificato di questa iniziativa sportiva. Allora, nome e cognome, da dove vieni, che impressione hai avuto? Allora, sono Andrea Virga, da Vicari e oggi è andata bene, percorso molto bello, duro, non lasciava respiro. È stata una bella gara, dai. Ho replicato la vittoria dell'anno scorso, anche se gli avversari erano abbastanza impulsivi e quindi ho fatto molta fatica per riuscire a chiudere in prima posizione, però ce l'abbiamo fatta. Il percorso era abbastanza segnato bene, curato nei minimi dettagli, nonostante le piogge la settimana scorsa si è potuto pedalare abbastanza bene e niente. Un complimento agli organizzatori di Agrabike, al presidente Cristian Licata che ha lavorato bene per questa bella riuscita della gara. Tu hai vinto una bella manifestazione, raccontaci questa esperienza. Allora, funestati dalle piogge, non speravamo assolutamente di trovare un percorso così ben costruito, ben congegnato. Devo dire nessuna pecca, veramente un bene placido all'organizzatore che si è impegnato più del dovuto, perché ha fatto le umane e divine cose. Ci siamo divertiti,
e quando uno si diverte vuol dire che il percorso non ha creato nessun tipo di problema. L'immagine, lo sfondo parla da solo, è una situazione forse ripetibile a livello mondiale. Speriamo che questa cosa venga anche divulgata a livello nazionale, perché vorremmo fare delle cose molto più grandi, più belle e soprattutto portare molta gente per apprezzare quelle che sono le meraviglie della nostra città. Com'è andata? Una impressione su questo percorso? Percorso fantastico, a mano di tutti, niente, divertente, sempre grande accoglienza. Agrabike numero 1. Lei da dove viene? Ragusa. E tu? Dal Sciglio, in provincia di Ragusa sempre. Bellissimo, piaciuto il bellissimo percorso, è stato fantastico veramente, ci siamo divertiti, questa è una cosa molto ben segnalato, punti di ristoro a posto, non ci possiamo lamentare veramente. Complimenti all'organizzazione. Com'è andata? Da dove vieni? Come ti è sembrata la giornata? Dalla provincia di Catania è bellissima, la giornata pazzesca, il percorso è bellissimo, la gara è meravigliosa. Quanto tempo hai impiegato? 3 ore e 38. Com'è andata? Un'impressione a vivo, a caldo? Tango, felice di averla portata a termine, l'importante è quello. Da dove vieni tu? Vittoria, Ti è piaciuto il percorso? a me sempre piace venire qua da Agrigento, è un bel percorso, ti diverti, è simpatico, molto simpatico, molto divertente, ti diverti, se non ti diverti qua non ti diverti da nessuna parte. Un giovane che ha partecipato alla gara, raccontaci com'è andata? Oh, tutto bene, mi è piaciuto, è stato divertente, faticoso, però è stato bello. Da dove vieni tu? Da Agrigento, qua. Ah, da Agrigento. Da ripetere insomma. Certo, il prossimo anno sì. Tu a quale squadra appartieni? Alla Racing Team, Agrigento. Da dove vieni? Com'è andata? Alcamo, benissimo, benissimo, oddio, ci siamo divertiti. Poteva andare meglio, però va bene così. L'importante è divertirsi e venire qua con lo spirito di coesione, di sport, amicizia, e quella è la cosa che conta, va bene così. Supportate l'evento voi, giusto? Noi supportiamo l'evento, è il terzo anno che supportiamo l'evento ed è un vero piacere con Cristian Elicata, il patrono di questa bellissima manifestazione che riunisce diversi sportivi non solo della provincia di Agrigento, quindi siamo qui con la nostra scuola, i nostri chef, siamo veramente felici di partecipare. Ecco, che cibo state dando? Allora, abbiamo preparato un piatto di pasta con broccola e salsiccia, un uovo che mettiamo nel piatto e il primo sale, quindi un cibo che diciamo è molto gradito agli sportivi dopo uno sforzo che hanno fatto stamattina.